Nel vento. E tutta un tratto la corrente cambiò direzione, forte la sentivo sul mio viso. L'aria non più satura di pioggia sapeva di buono, resina e ginepro. L'autunno lento saliva tra i boschi colorando come un pittore impressionista le prime foglie dei faggi. Il sole cadendo ad ovest rimbalzò tra le nubi che spaventate fuggiron in più direzioni, giocando a nascondino tra le cime, mentre i primi raggi, squarciando il cielo, promettevano già un tramonto di musica e magia. Io null'altro potei fare se non fermarmi col fiato sospeso, osservando senza alcuna parola proferire. Solo il mio cuore scrisse un semplice grazie nel vento.